Siamo saliti fino a questa collina dove c'è questo bellissimo monastero, il monastero di Gelati. Ha un nome veramente facile da ricordare, specialmente per dei mangioni come noi. Infatti in gelatino ci stava anche bene. Ecco, lo sapevo. Infatti abbiamo visto il cartello Gelati, andiamo su, ma a parte gli scherzi, sapevamo che questo era il nome di questo monastero. E per arrivare qui abbiamo dovuto attraversare la città di Kutaisi, che poi vedremo anche di andare a visitare, però ora vogliamo vedere questo monastero che abbiamo già intravisto nel parco tematico della Georgia in miniatura. Esatto, e è uno degli highlights, uno dei punti forti, diciamo, se venite a visitare la Georgia, insomma questo è un must. Questo è un monastero del 1106 che ospita degli affreschi veramente stupendi, così abbiamo letto, ed è un sito patrimonio dell'UNESCO. Come vedete l'UNESCO ha messo anche qui la sua firma. Purtroppo, o anche per fortuna, diciamo sotto certi aspetti, è completamente fasciato dai ponteggi perché lo stanno ristrutturando, quindi purtroppo per le foto e per il video, ma per fortuna perché così non va distrutto e perso, ecco. Gelati è uno dei monasteri, pensate un po', più importanti di tutta la Georgia. Non aveva solo scopi religiosi, ma era anche un centro per l'istruzione e la scienza. Qui aveva sede l'accademia che promuoveva la cultura cristiana. Abbiamo diversi edifici che compongono tutto il monastero. Questo è quello più avvolto dalle impalcature. Ora facciamo tutto il giro e vediamo se possiamo anche entrare al suo interno. Fredda? Freddina, sicuramente viene da quei monti nevati là sopra. Noi possiamo entrare all'interno dei vari edifici e subito cade all'occhio il bellissimo soffitto con questi travi di legno belli massicci. Sicuramente un'ala restaurata, ci sono anche tutte le foto con i pezzi di ritrovamenti, le foto di com'era. Hanno fatto un bel lavoro. Effettivamente in questa foto vediamo che manca completamente il soffitto e hanno fatto un bel lavoro di recupero. Mentre gli operai lo stanno costruendo in questo poster gigante. Qui abbiamo questa bellissima scritta su questa pietra, ovviamente è protetto, non possiamo camminarci sopra. Qui abbiamo un bellissimo portone e da questo lato abbiamo una bellissima immagine della corte interna.
Bellissimo monastero, ragazzi, siamo rimasti veramente a bocca aperta. Siamo rimasti gelati. Siamo rimasti gelati, esattamente. Niente, vabbè, questa forse si cancella. Mi è venuta così, scusate. E siamo entrati nella chiesa minore, quella più piccola, e c'era una celebrazione. Non abbiamo capito bene cosa potesse essere, sembra una sorta di comunione, diciamo, nostra. Era un ragazzino giovane con il pope che recitava praticamente delle preghiere. Purtroppo non capiamo nulla e quindi poi siamo rimasti poco perché non abbiamo voluto disturbare la cerimonia, anch'essa affrescatissima. Quella piccolina, minore, non ha impalcature all'interno, invece come avete visto la chiesa maggiore, quella più grande, è purtroppo, o per fortuna, dico sempre, la doppia completamente rivestita da impalcature da terra fino in alto. Dico anche dispiace per le riprese, questo purtroppo non ne abbiamo colpa, però per fortuna, perché abbiamo visto anche diversi affreschi rovinati, esatto, sia dal passare del tempo, ma anche soprattutto dagli atti vandalici, perché sì, ovviamente sono piene di scritte, incisioni, di sfregi, eccetera eccetera, quindi vediamo se riescono a recuperarlo, insomma si spera che riportino gli affreschi, insomma, a nuova vita. Però è completamente affrescata in ogni angolo, non c'è un angolo dove non ci sia un affresco, ed è veramente un'opera imponente. Un'opera d'arte, direi anche un tripudio di colori, quindi anch'essa suggerita, se capitate da queste parti in Georgia, non fatevi sfuggire il monastero di Gelati. Dopo la giratina in montagna siamo tornati nella città di Kutaisi, che poi di fatto è il capoluogo della regione degli Imereti. Questa alle nostre spalle è la cattedrale di Kutaisi, ovvero la Bagrati Cathedral, la cattedrale di Bagrati. È una cattedrale che risale all'undicesimo secolo e è a tutti gli effetti riconosciuta come un capolavoro dell'architettura medievale georgiana. È stata recentemente ricostruita perché purtroppo per secoli era rimasta in rovina. E adesso entriamo subito al suo interno a vederla. Cattedrale meravigliosa, come la vista sulla città da quest'altra parte. Guardate che panorama che si gode da questa collina. Che poi sembrava una cittadina più piccola, ma in realtà invece è grande. C'è un fiume che la attraversa. Poi scenderemo a valle a vederla. Ora siamo su questa collinetta.
Siamo scesi un po' giù nel paese, nella città, via. Ecco, era diventato paese. E stavamo anche cercando un market dove comprare alcune cose, ma sarà un'ardua impresa, perché qui regna il caos più totale. Sì, c'è un po' di caos. Impossibile parcheggiare, impossibile muoversi, è una giungla. Però intanto ci godiamo questo bel affaccio sul fiume che attraversa la città. Attraversiamo questo ponte delle catene. Guarda com'era. Qui c'è un supermercato dove siamo già stati, il cui nome è impossibile da comprendere. Al limite dopo andiamo qua. Due ce ne sono. No, 2 è il numero, sì. Ah, 2. Ciao, aveva tutto il mercatino. Ristoranti, che roba è? Questa zona che stiamo attraversando è il Green Bazaar, che è il mercato degli agricoltori. Abbiamo capito che in tutte le cittadine, in tutti i paesi, se vogliamo comprare frutta e verdura e altri prodotti, bisogna andare a questi mercati degli agricoltori, dove poi di fatto c'è un po' di tutto. Belli, colorati, vivaci. E poi lavorano a tutte le ore, fino a sera. Ora, sbagliando strada, ci siamo imbattuti proprio nei meandri del mercato. Siamo praticamente sottoterra. È un gran bazar, sembra essere tornati in Turchia. Sì. Vabbè, anche qui ce ne sono, Infatti noi si aveva visto la strada, ma non si capiva. E passava tutto sottoterra, guarda là. È perché è del mercato generale. Sembra la stazione del treno. C'è un profumo di formaggio qui nell'aria che è impressionante. Solo di quelli. Ma anche di tutto. Dolciumi. Qui ci sono i dolci, quelli buoni che si sono comprati l'altro giorno. Guarda quanti sono belli. Qui altri banchi della frutta. Molti stanno chiudendo. Quindi destra, secondo. Andiamo a destra e poi andiamo a sinistra. Tutti le mettono sempre ordinati. Alla fine di questa camminata siamo giunti su questo iconico ponte chiamato Ponte Bianco, che è molto famoso in tutta la Georgia, in questa città soprattutto. Pensate, è stato costruito nel 1851 e di conseguenza è uno dei ponti più vecchi di tutto il paese. Originariamente aveva una struttura a 3 archi in legno, ma nel 1872 fu sostituito il legno con il metallo e successivamente fu dipinto di bianco. Da lì ovviamente capite che ha preso il nome di Ponte Bianco, White Bridge. Nel 2018 ha subito una ristrutturazione totale. E qui abbiamo il ragazzo di Picasso che mi mette il cappello in testa. È una statua raffigurante un personaggio di un famoso film del 1968. E è un personaggio che, come si può ben capire, sta per lanciarsi nel fiume Rioni, che è appunto il fiume che attraversa sotto il ponte. Lì c'è anche la cabinovia che fa avanti e indietro e porta le persone sulla collina panoramica, dove abbiamo anche una ruota panoramica. Da lì si gode di una bellissima visuale su tutta la città, ma noi dove eravamo andati prima avevamo una visuale molto più bella perché eravamo veramente alti, eravamo su alla cattedrale.
Buongiorno, nuova giornata. Ciao a tutti. Siamo su Charlie ormai da diverse ore perché oggi è di spostamento. Abbiamo lasciato Kutaisi, stavamo facendo un bel pezzo di strada quando abbiamo visto Tanti banchetti, tante signore a bordo strada e tanti cartelli in georgiano che non ci capiamo un tubo, però una cosa l'abbiamo capita, che si tratta di cibo. E quindi fermati, ci siamo fermati subito. perché ci sono, fai vedere, tutti questi cartelli Questi con cartelli queste qua. simpatiche ragazze che indicano questi, sembra pane, boh, non lo sappiamo, con una sorta di botte. Con una sorta di botte che ricorda molto, per chi conoscesse, il tandoori indiano, che è praticamente un forno circolare dove si attacca il pane, il naan, il pane che fanno in India, alle pareti e si cuoce in quel modo. Dai cartelloni che abbiamo qui a bordo strada sembra una cosa simile, ma questo tipo di pane l'abbiamo comprato qui dalla signora. Innanzitutto è ancora caldo, E questo ci piace. fa un profumo pazzesco. Gliel'ho chiesto il nome, ma non me lo ricordo già più, perché poi la signora non parla inglese. Costa pochi lari, appunto come dicevo è caldo, ma non abbiamo capito se è dolce o salato. E se è ripieno di qualcosa? È fatto tipo come una a foglia, diciamo, Vedete? un po' come una forma semicircolare. Infatti, come forse si vede meglio lì. Io all'inizio pensavo che fossero qualcosa di terracotta. Probabilmente, da quello che abbiamo capito, ora poi ci informeremo meglio, ci sono questa specie di formine, delle forme di terracotta che le usano per appoggiarcelo all'interno del forno. Ora non sappiamo come. Intanto ne apriamo uno per vedere com'è fatto. Spezzalo in due, vai, vediamo dentro se c'è È qualcosa. bello, ma non credo. Se è pieno o vuoto. No, però sembra tipo è più giallo, quindi sembra di uovo. Facciamo l'assaggio. No, c'è qualcosa. C'è? Cosa c'è? Forse è l'uvetta. L'uvetta? È un pane dolce. Lo scopriamo insieme a voi, perché è stata veramente una scoperta. È buonissimo. Fammi assaggiare. È dolce. Sì, è tipo l'uvetta del panettone. Esatto, ha una consistenza tipo il nostro pane dei santi, come si chiama? Pan de morti, almeno in Toscana esiste. Molto spugnoso, morbido. Ci sono le uova perché è giallo. E questa è una È la spennellata di... spennellata di uovo. E poi lo mettono in forno. E ci dovrebbero essere queste uvette all'interno. No, ogni tanto, non è ripieno completamente. Quindi le riprese di oggi iniziano mangiando. Anche perché ci voleva. Buono. È buono. Purtroppo non ci ricordiamo il nome, lì è intraducibile. Lo cercherò. Lo cercheremo. Vitamins and history books, psychology and a different way to look at it all. 'Cause my perspective is broken. If suffering's a way to earn your keep. Nel frattempo che Fede guidava per arrivare in questo posto un po' particolare, perché siamo ai margini di una grande strada, ma è un posto abbastanza isolato, così sembra, purtroppo è sporco, c'è molta immondizia. Ora l'idea è di fare un pit stop per il pranzo, mangeremo qualcosa. Mentre lui guidava, come vi dicevo, io ho cercato sul web questo pane dolce e effettivamente ho trovato che è un pane tipico della zona che abbiamo attraversato, o meglio, probabilmente di tutta la Georgia, ma ancora non siamo sicuri su questo. È un pane dolce, come vi dicevo, c'è dentro dell'uvetta e è molto morbido, soffice e è cotto in questo forno molto particolare, infatti, e si chiama Nazuki con la K. Quindi se venite in Georgia cercate il pane Nazuki, si può mangiare, come dicono loro, con bel tè caldo o accompagnato da miele, marmellata, eccetera eccetera. È molto gustoso, ci è piaciuto.
E quindi vai, spuntiamo un altro prodotto tipico assaggiato. Quindi noi ci siamo fatti uno spuntino, ma anche il buon Charlie ha fatto uno spuntino. Pranzo. Anzi, ha fatto il pranzo. Abbiamo fatto il pieno di diesel. E ragazzi, abbiamo trovato il diesel ad un prezzo che noi in Italia ce lo sogniamo. 97 centesimi di euro, il corrispettivo, insomma. Eravamo a metà serbatoio, ma quando troviamo queste occasioni facciamo il pieno alla goccia e quindi Charlie è a stomaco pieno. È vero, c'è da dire che più o meno costa intorno all'euro, un euro e qualche centesimo al cambio, quindi noi l'abbiamo trovato ancora sotto a questa cifra e è super buono, insomma, ce ne vorrebbe veramente taniche e taniche da portare in Italia. Un rimorchio, una botte rimorchio ci vorrebbe. Per noi immagino che siano cifre impensabili, perché non sappiamo in questo momento quanto si trova in Italia, ma sicuramente non a queste cifre. Addirittura anche in Turchia è sopra l'euro. E la benzina verde costa ancora meno, perché se il diesel lo pagate 97 centesimi, un euro, la benzina verde 10-20 centesimi meno forse. Sì. Quindi tanta roba. Sì, in Georgia per ora come rifornimenti top. Ora poi vediamo nel prosieguo se si mantiene questo prezzo. Siamo in una zona del paese, speriamo che in tutto il paese sia così. Ora prepariamo qualcosa da mangiare. Perché anche noi dobbiamo fare il refill. Esatto. Guardate qua che cucciolata. Vieni, vieni. Qui abbiamo un cagnolino con un po' di cuccioli. Dove sono i fratellini? E gli altri sono andati dietro. Vieni. Si è alzato un po' di vento. Purtroppo c'è un sacco di spazzatura. Mettiamogliela qua. Vediamo un po' di avanzi di pane. Guarda com'è piccolo. Lei gli dà latte sicuramente. Oddio com'è bellino. Questi non li mangio, non gli piace. Dobbiamo dargli 2 crocchette, vedete se le mangia. Guarda com'è bellino. Te come ti chiami? Aspetta, questo gli piace? È chincali. Annusalo, vai! Proviamo con le crocchette? Vieni! Vieni! Vieni qua! Che fate? Vieni! Ci sono questi cagnolini, questa cucciolata. La madre con 4 cucciolini. E purtroppo, però c'è vento, purtroppo vivono in questo ambiente. Guardate che lavori. Noi non abbiamo più parole di fronte a tutto questo scempio che riesce a fare l'essere umano. Guardate dove vivono questi poveri cagnolini. Ora abbiamo provato a dare da mangiare un po' al cane, quello più alla madre. Qualche crocchetta l'ha mangiata, però ci sono questi cuccioli che corrono da tutte le parti. Qui sono arrivati altri cani. Intanto sta pascolando una mucca Guarda quanto arrivano, tutto gregge. che va a rovistare tra i rifiuti. Vi siete messi qui al calduccio? Guarda Bellini, guarda come trema, come stai tremando. Fate per bene, là sotto. Guarda Bellini. Quindi nel frattempo ci sono tutte le mucche che pascolano in mezzo ai rifiuti, tanto per cambiare. Guardate quante sono. Probabilmente ci sarà anche il pastore. Ora sono arrivate anche le capre, le pecore. Anche le pecore, pure l'asino c'ha pure il ciuco. Le capre.
Peccato, ma guarda che corna che c'hanno. Siamo giunti all'ora di cena, stasera polpette ragazzi, polpette. Non sono polpette, sono meatballs. Ah, E- mi sono spaventato. Anzi, si chiamano in un altro modo in georgiano, ma non me lo ricordo. Mm? Didgori, una roba Vabbè, così. mi fido. E ho aperto il nuovo acquisto, che è il vino georgiano vetro. Si vede dalla scritta. Non sappiamo minimamente come possa essere, se più buono, meno buono, medio. L'assaggiamo e vi diciamo. La Georgia è la patria, una delle patrie del vino. Ovviamente quello famoso è conservato nella botte di argilla, però non l'abbiamo trovato ancora. Vabbè, poi lo imbottiglieranno anche quello, no? Sì, poi lo imbottigliano, lo assaggeremo e il profumo è buono. No, ma non sarà ovviamente quello ultra pregiato, ma non abbiamo nemmeno preso una bottiglia da 4 soldi, eh. Non abbiamo Sì, preso una media, una no, via di mezzo. una via di mezzo, io penso sia buona. Ora dopo lo assaggiamo. Ora Ora parecchiamo. stomaco vuoto, insomma, Sì. magari Con 2 polpettine nel piatto si ci annebbia, se no. stasera a letto ubriachi. Mhm. No. Porta bene, porta bene. Polpette nel piatto, vino nei bicchieri. Non abbiamo i calici di vetro, Non importa. ma l'importante è il contenuto. E Cin cin cin. a voi e a questa Giorgia. Buon appetito ragazzi. Buon appetito. Guarda come è dolce. È dolce, vero? Ma non è un vino dolce, eh. Cioè, nel senso, è proprio la tipologia. Avevo letto, le uve georgiane tendono a essere un po' dolciastre. Però è buono. Cioè, per i nostri palati non è che siamo degli intenditori di vini. Però, insomma, il vino toscano è un po' diverso. Siamo Non- abituati bene noi. Siamo abituati bene e non è così dolciastro. Però è buono. Però è buono, non è male. Ok, mangiamo e ci vediamo domani. Vai di polpetta.